Vai, vai, vai. Ce la puoi fare, ce la puoi fare. Sì! Grande! Com'è? Là sotto. Sei sopra? Più sotto. Ti ridano così sotto. Sei sopra. È proprio a filo banchina. Compensa anche. È sotto di me? Sì. Praticamente ce l'hai a 50 cm da te. A filo banchina. No, sei così in più sotto. Eccolo! Woo! Come c***o! Grazie! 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 Grazie!